Il 23 novembre 1946 nasce il pittore Carlo Vincenti. Dei suoi 32 anni di vita ci rimangono poche notizie. Tre immagini fotografiche, qualche diario e oltre 60.000 opere catalogate. Un'infanzia precoce e subito si manifesta la sua abilità nel disegno a mano libera. Dopo la maturità scientifica si iscrive alla facoltà di architettura. Frequenta più il museo di Valle Giulia che l'università. Qui viene a conoscenza dell'opera di Walls e Klee, che Vincenti filtra attraverso la dolorosa esperienza personale di quegli anni. Infatti, dopo la morte del padre, afflitto a lungo da una terribile malattia, un altro fatto doveva compromettere il suo equilibrio psichico. Fernanda precipita con un'auto sulle scogliere dell'isola d'Elba nel giugno del 65. Dentro di te mi addormenterò, sognando di essere il tuo corpo, anche se un manicomio ti crede morta. Ma solo un manicomio. Io sono libero, libero soprattutto di amarti e di possedere quella scogliera dove morirò, come te, compagna mia, unica, amante, primo amore, tu sola, e il tempo verificherà quello che feci per te, solo per te, in nome dell'amore e della morte, tua e mia. Dal 1969 inizia la sua via crucis per manicomi e case di cura, dividendosi tra Siena, Roma e Viterbo, città che gli dà solo scherno e diffidenza.
7 maggio 1978. Mi sento molto demoralizzato dal fatto che non ho via di scampo dagli psicofarmaci. Guardo nel vuoto immenso di me stesso. 9 maggio. Pomeriggio freddo e pieno di noia. La televisione ha annunciato la morte di Moro. Vive discussioni tra malati e infermieri. Ma la noia è sempre la stessa. 17 maggio. La libertà è quella che voglio. Assolutamente. Quella libertà che permette di essere uomini, anche se sbagliati. 18 maggio. Sono ingrassato e imbambolato dai farmaci. Ho la testa ovattata. Non vale la pena di vivere in queste condizioni. 22 maggio. Ho chiuso con la vita. A poco, con l'aiuto di un'intera città. Due giorni dopo, il 24 maggio, Vincenti torna a Viterbo. Evocare pazzi fari di fuga, colonnati bianchi di mare, abbagliando angoli dove la città nasconde fondali rovesciati dall'oscurità di scogli, splendore freddo di un vuoto nella rada, colonnati bianchi dal di là, mare barcamenato da nubi, un solco intatto, la scogliera e il bianco, la corta immobile aria dentro pipistrelli bui. Un gesto verso la linea dell'orizzonte. Sono inesatta, inconsapevole assenza. Un grande angelo d'avorio, un'altalena di vuoto ellenico. Il colore dell'assurdo al confine, l'ala del gabbiano puro nella solitudine sua. L'aureola impigliata nel drappo nero di una vertigine bendata di sotto, che lotta. Un grido, l'addio alle scale, lo slancio assoluto. Il 6 giugno 1978, Carlo Vincenti precipita a terra dopo un volo di 3 piani.